Vai andò, fai la grande Andò, fa caldo La mescla Andò, non fa freddo Rai da la lomba Pidala Romba Ma che sia Ma che sia Ma che sia Dupi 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 Due minuti tutti i poetti qui Chie ha qui Tutti Per ma Chie ha qui E se le vai vestiti Dai Ma 47 80 11 Oh no Oh no And a nessuno... Non di non di non... E non di non di non di non... Stai la mia Mami, non di te. Stai la mia Mami, oh no. Stai la mia Mami, non la mia Mami, non mi amami. Qui tengo più di me. ahahahahah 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 alber se mi fai pure Fabione bene per me non c'è un campo vinci l'oscar vinci l'oscar se mi fai Fabione vinci l'oscar Fabione è un freestyle no babe ti esce se devi ti esce ci siamo? ci siamo quasi è più marcia manda la base che ci fanno tutti aspetta si si un beppo nello spam manda la base aspetta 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 ahahah sosial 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 sei un buono cartone le ragazze ti chiusi tra la gente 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 facciamolo ripetendo ah ah ci devi stare è inutile sperare ti recuperare se hanno detto o no meglio sparire se non devi ruotare se non devi ruotare per senti sparire un'altra volta no come se non ti portarsi più senza farsi mai vedere giù si può amare da morire da morire da amore nooo no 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 Oh, dobbiamo iniziare con un'escalante generante, dove ci chiedono cosa stiamo facendo?